Ciao bambini, bentornati nel mondo di Bellies! Niccoli? Ma dove sono i Bellies, bambini? Voi avete visto dove sono andati a finire? Bellies? Bobbi Boo? Mac Mac? Yammy Yammy? Pinky Tree? Ma dove sono? Si sono nascosti i piccoli giocarelloni! Ma volete giocare? Uffa, io sono molto stanca bambini, adesso l'ultima cosa che mi vuoi giocare! Ma bambini, ma dove siete? Ma volete giocare a nascondino? Oh, saranno di sicuro qui sotto! Super nascosti, così tanto che è impossibile di vederli! Hmm, vediamo... E questo? Che c'è qui dentro? Ciao bambini, torniamo questa e... Oh, ma chi è qui? Uno, due... Che paura, mi hai spaventato Bobbi Boo! Ciao, ti stavi nascondendo, eh? Piccoletto, piccoletto! Ti sei divertito a giocare a nascondino? Andiamo a cercare i tuoi amici! Oh, vediamo, vediamo... Dove andiamo, piccoletto? Qui? Qui? Da, scusiamo... Oh, no, non capire! Su! Vediamo che si nascondano qui! Bobbi Boo, ma tu senti che c'è qualcuno che sta masticando? Sì, senti anche lui che c'è qualcuno che mastico e vediamo! Yummy, yummy! Ciao piccola, yummy, yummy! Ma questa è una torta? No! Stai mangiando senza di noi! Ma perché? Che cosa hai fatto? Hai mangiato? Sì, ho mangiato! Piccoletta, guardatela quanto è felice che ha mangiato! Ok, andiamo a scoprire gli altri due che fanno sotto quelle copertine! Si sono nascosti! Miac, miac! Miac, miac! Dove sei? Miac, miac! Ciao piccola! Piccoletta, cosa facevi? Anche tu ti nascondevi! Allora, bambini, ora vi faccio un test su come siete attenti! Abbiamo trovato! Miac, miac! Yummy, yummy! Bubibu, che manca? Conta fino alle tre! Una, due, tre! Giusto! Manca Pinky Twink! E allora sarà qui dietro! Toc toc! Pinky Twink! Ciao piccoletta! Ora ci siete tutti e quattro! Vi lascio i vostri Viberon! Eccoci! Buon appetito! Vi ho riempito i Viberon di latte! Invece saluto i bambini! Mettete mi piace! Iscrivetevi! E se volete che facciamo un altro giochino, ma... Volete vederli come si nascondono davvero dappertutto? Iscrivetevi al canale e commentate! Ciao bambini! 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 Ciao bambini!